E vedo i fari dell'auto che mi guardano e sembrano chiedermi chi cerchiamo noi Gli anni d'oro del Gran Leal, gli anni di Happy Days e di Lava Gli anni delle immense compagnie, gli anni il motorino sempre in due Gli anni di che belli erano i film, gli anni dei Roy Rogers come Gis Gli anni di borsi assi cosa fai, gli anni di tranquillo sia un guino Siamo un guino Stessa storia, stesso posto, stesso ma